Chimica. Lingua albanese. Chimia. Juascibe. Acido. Azidi. Base. Basa. Alcoli. Alcoli. Atomo. Atomi. Elettrone. Electroni. Protone. Protoni. Neutrone. Neutroni. Pozitrone. Pozitroni. Nukleo atomico. Bërthama e atomi. Ione. Ioni. Molekola. Molekula. Sale. Kriprat. Metallo. Metallet. Non metallo. Jometalli. Metalli. Solido. Mbërthësia. Likwido. Lëngu. Gas. Gazi. Plasma. Plasma. Cristallo. Cristallo. Cristal. Densità. Densia. Diffusione di materia. Diffusione. Materia. Lënda. Fissione nukleare. Fissioni bërthëamor. Fusione nukleare. Fusione bërthëamor. Radiazione. Resatim. Energia. Energia. Luce. Luce. Drita. Fotone. Fotoni. Tavola periodica degli elementi. Sistemi periodici e elementeve. Elemento chimico. Lista e elementeve chimic. Entropia. Entropi. Entropi. Lega. Aliagi. Composto chimico. Përbërje chimike. Reazione chimica. Reazione chimica. Reazione chimica. Reazione chimica. Materie plastiche. Plastica. Diamante. Diamanti. Ozono. Ozono. Non dimenticare di iscriverti al nostro canale. Mosa. C'è... Mosaaroni t'a abonoheni na kanalin ton. grazie a tutti